Il taggio è fantastico finché, per fortuna, ci è rivelato Medical Group. Ho avuto modo di annunciare prima, nel momento in cui ci siamo incontrati, Federica rappresenta un po' la valanga del parakarate nella nostra regione, nel senso che in un anno di attività lei ha conquistato cose che un anno fa nessuno avrebbe pensato potesse conquistare, però lei rappresenta la punta d'ariete di quello che è un movimento che si sta mettendo in moto, e grazie a persone come Roberto Ronchini e ad altri tecnici che hanno preso passione per questo tipo di specialità, stiamo veramente come regione dando un esempio alla federazione, perché siamo riconosciuti per il lavoro che stiamo facendo. Io sono molto orgoglioso di avere queste società, questi atleti, questi tecnici che si stanno dando da fare nel parakarate. Tra l'altro il parakarate è diventato disciplina paralimpica a tutti gli effetti, siamo riconosciuti dal CIP direttamente, quindi diciamo che il 2023 è stato un anno eccezionale che ricorderemo come momento di partenza. Abbiamo organizzato per la prima volta la fase regionale di qualificazione degli assoluti parakarate e karate assieme, quindi veramente tanta roba, e Federica sta portando avanti la bandiera con i suoi risultati, che sono risultati ottenuti grazie alla sua abilità ma anche a tutto quello che ci sta dietro, quindi non possiamo che ringraziare tutti coloro che stanno lavorando in questa direzione. Allora, per farlo crescere ancora di più, e la federazione ci sta pensando, è quello di cominciare a incentivare nella formazione degli insegnanti tecnici, quindi avvicinare i tecnici e specializzare i tecnici nell'insegnamento del parakarate, perché occorre una formazione particolare, disabilità nel settore non solo adulto ma anche nel settore giovanile ce n'è tantissima. Noi, lavorando con i progetti scuola in quest'ultimo anno, ce ne siamo accorti di quanto bisogno ci sarebbe di maggiore inclusione per questi atleti, che magari potenziali atleti, come diceva prima il presidente Ruggero Vinnai, sono ancora molto pochi gli atleti con disabilità che si avvicinano allo sport, quindi il fatto solo di poter dare a loro un'opportunità, e il karate, il parakarate può essere veramente una grande opportunità, perché è una disciplina magari che rispetto ad altre ha meno vincoli, e soprattutto secondo me il parakarate non vuole scimmiottare più di tanto quello che è la disciplina normale, sta creando una propria disciplina, quindi io penso che si possa fare ancora molto, e per quella che può essere la mia esperienza ci sono tutti gli elementi per poter incrementare questo tipo di attività. Massoterapia, il potere delle mani, un benessere profondo. Prenotala da Rebellato Medical Group.